5, 4, 3, 2, 1, vai, vai, 50, destra 5, 50 vista scende alla vigna, sinistra 3, chiude, 3, chiude, subito, destra 2, leva, subito 2, 150 vista, stai a sinistra, al palo, attenzione, sinistra 3, chiude, al palo 3, chiude, 50, sinistra 3, più, in destra 4, no, 4, no, e alla casa, sinistra 3, casa 3, qua, 100 vista, croce, sinistra 3, lunga scende, 3, lunga scende, in destra 3, più, 50, molta attenzione, sinistra 2, chiude, griglie, 2, chiude, griglie, qua, 50, a re, in destra 2, sporca, 2, sporca, 100, al palo sinistra 4, più, e accenno destro 150, alla piazza sinistra 2, e inversione destra, 2, e inversione, catroia, 30, inversione destra e inversione sinistra, 50, sinistra 5, in destra 5, 40, sinistra 5, 200, sinistra 5, 200, destra 4, 50, stai a sinistra, sì, per inversione destra, stai a sinistra, sì, per inversione, 100, borgata a sinistra 4, stringe, 150 sale, mi raccomando qua, destra 4, sì, entra ci deciso, 50, destra 3, più, e accenno destro, in destra 4, attenzione, subito addosso, il dosso scende, a sinistra, e sinistra 4, 150, a destra 4, 50, a sinistra 2, bivio, 2, bivio, 100, sinistra 5, 100, al cartello destra 4, lascia, bene le traiettorie, 4, lascia, 50, destra 5, 150, attenzione, chicane, entra a sinistra, 150, inversione destra, scende, sì, 50, sinistra 4, 80, allo specchio sinistra 5, 150, sinistra 4, 50, destra 4, taglia, 50, destra 5, 150, allo stop, destra 3, più, stop, 3, più, 50, al cartello sinistra 4, 50, destra 5, bene le traiettorie, 100, destra 5, 50, al palo sinistra 3, al palo 3, 30, destra 5, 50, al muro sinistra 3, più, 50, torrazzo, inversione destra, sale, 30, sinistra 4, 50, allo specchio destra 5, 50, sinistra 4, in sinistra 4, e allo specchio destra 3, chiude, specchio 3, chiude, 100, condosso, accenno sinistro, 80, al blu ritarda, destra 3, più, ritarda la 3, più qua, 40, accenno sinistro, per sinistra 4, 50, al muro sinistra 2, muro 2, 30, alla casa, destra 4, apre, 100, sinistra 3, più, e subito destra 3, strettoia, 3 più, e subito 3, strettoia, in sinistra 3, e in destra 3, stai al centro, scende, 50, sinistra 4, 50, stretto, stretto sinistra 5, 50, allo specchio sinistra 5, 100, alla pianta ritarda, sinistra 3, più, sale, ritarda la 3, più, qua, per destra 3, più, 3, più qua, 50, alla pianta sinistra 5, 50, sinistra 3, più, e accenno destro 50, attenzione, addosso, stacca, subito in versione sinistra, subito in versione, 40, a terra, destra 4, e a rosso casa, destra 3, più, in due tempi, per sinistra 3, sì, in destra 3, sconnesso, 50, destra 3 più, scende, no, 100, al pino ritarda, griglia, stai largo, sinistra 3, per destra 4, e accenno sinistro, 100, dosso sinistra 3, più, scende, sì, di qua saranno sporche, eh, di qua saranno sporche, 3, più, scende, sì, 50, destra 3 più, 100, a vista, destra 5, 50, molta attenzione, stacca destra 3, chiude, chiude, no, ricordatela là, eh, chiude, chiude, no ed è sporca, occhio qua, no, frino a mano, per sinistra 2, per destra 3, chiude, cento, sinistra 4, per destra 4, 30, attenzione, al piri, stacca destra 3, chiude, al piri, stacca 3, chiude, qua, 50, casa, sinistra 2, 100, via, sinistra 4, indestra 3, sporca, per fine, è sporco il fine,